Chiamarsi, heißen, indicativo presente, presence, mi chiamo, ich heiße, ti chiami, du heißt, si chiama, lui si chiama, er heißt, lei si chiama, sie heißt, ci chiamiamo, wir heißen, vi chiamate, ihr heißt, si chiamano, sie heißen. Passato prossimo, perfect, si forma con il participio passato, che in questo caso è chiamato, geheißen. Mi sono chiamato, ich habe geheißen, du hast geheißen, er hat geheißen, sie hat geheißen, wir haben geheißen, ihr habt geheißen, sie haben geheißen. Avrete notato che in tedesco per formare il passato prossimo del verbo chiamarsi si usa l'ausiliare avere, mentre in italiano si forma con l'ausiliare essere. Cioè noi diciamo io mi sono chiamato, mentre in tedesco dicono io mi ho chiamato. L'imperfetto e il passato remoto dell'indicativo si traducono con il preteritum. Mi chiamavo, mi chiamai, ich his, ti chiamavi, ti chiamasti, du hist, lui si chiamò, er his, lei si chiamava, lei si chiamò, sie his. Ci chiamavamo, ci chiamammo, wir hissen, vi chiamavate, vi chiamaste, ihr hisst, si chiamavano, si chiamarono, sie hissen. Futuro semplice. Futuro eins. Mi chiamero, ich werde heißen, du wirst heißen, er wird heißen, sie wird heißen, wir werden heißen, ihr werdet heißen, sie werden heißen. Futuro anteriore. Futuro 2. Mi chiamato, mi chiamato, ich werde heißen, haben. Tisarei chiamato, du wirst heißen, haben. Lui si chiamato, er wird heißen, haben. Sie wird heißen, haben. Wir werden heißen, haben. Ihr werdet heißen, haben. Sie werden geheißen, haben. Il presente del coniuntiv zwei traduce il condizionale presente e il congiuntivo imperfetto. Mi chiamerei, mi chiamassi, ich hisse. Ti chiameresti, ti chiamassi, du hisstest. Lui si chiamerebbe, lui si chiamasse, ea hisse. Lei si chiamerebbe, lei si chiamasse, si hisse. Ci chiameremmo, ci chiamassimo, via hissen. Vi chiamereste, vi chiamaste, ia hisset. Si chiamerebbero, si chiamassero, si hissen. Imperativo, imperatif. Chiamati, heis. Si chiami, lui si chiami, lei si chiami, heise. Chiamiamoci, heisen via. Chiamatevi, heist. Si chiamino, heisen sie. Chiamati, heis.